Buongiorno e bentrovati cari fratelli e sorelle. Buon martedì 26 luglio. Riprendiamo, dopo la festività di San Giacomo che abbiamo celebrato ieri, la lettura continua del Vangelo di Matteo, tornando al capitolo 13, quello, come è stato spiegato la settimana scorsa, che contiene il discorso delle parabole. Invochiamo il dono dello Spirito che ci illumini e accenda dentro di noi il fuoco del suo amore. Vieni, Santo Spirito, riempi i cuori dei tuoi fedeli, accendi in essi il fuoco del tuo amore. Ascoltiamo il brano del Vangelo di oggi. In quel tempo Gesù congedò la folla ed entrò in casa. I suoi discepoli gli si avvicinarono per dirgli: «Spiegaci la parabola della zizzania nel campo». Ed egli rispose: «Colui che semina il buon seme è il figlio dell'uomo, il campo è il mondo e il seme buono sono i figli del regno. La zizzania sono i figli del maligno e il nemico che l'ha seminata è il diavolo. La mietitura è la fine del mondo e i mietitori sono gli angeli. Come dunque si raccoglie la zizzania e la si brucia nel fuoco, così avverrà alla fine del mondo. Il figlio dell'uomo manderà i suoi angeli, i quali raccoglieranno dal suo regno tutti gli scandali e tutti quelli che commettono iniquità e li getteranno nella fornace ardente, dove sarà pianto e stridore di denti. Allora i giusti splenderanno come il sole nel regno del Padre loro. Chi ha orecchi, ascolti. Il brano che abbiamo appena ascoltato è la spiegazione della parabola della zizzania nel campo, la spiegazione che viene richiesta dai discepoli: spiegaci la parabola della zizzania del campo. Questa parabola non l'abbiamo ascoltata perché ieri il brano del Vangelo era quello della festa di San Giacomo, però occorre ricordarla. Questa zizzania è molto semplice. Il regno dei cieli, dice Gesù, è simile a un campo nel quale un uomo semina del grano buono. Paradossalmente in questo campo nasce il grano buono, ma nasce anche la zizzania. I servi la vedono, rimangono stupiti, meravigliati. Come mai nasce la zizzania? Un nemico, dice il padrone, ha fatto questo. E allora i servi, pieni di buona volontà, dicono: andiamo a sradicare la zizzania così il buon grano cresce da solo. No, dice, lasciateli che crescano insieme. Alla fine il grano buono sarà raccolto e portato nel granaio e la zizzania raccolta e bruciata. Fin qui la parabola di Gesù. Ed ecco la spiegazione. Ma qual era il cuore della parabola di Gesù? Il cuore della parabola di Gesù è l'atteggiamento del padrone, il quale stranamente non lascia che i servi vadano ad estirpare la zizzania, dicendo: no, rischiereste di far del male anche al grano buono, di togliere il grano, lasciateli che crescano insieme. Il cuore della parabola lancia questo messaggio che è sconcertante: Dio è tollerante. Dio non ha fretta di bruciare la zizzania, lascia tutto il tempo che essa può avere per cambiare, per convertirsi, perché questo è il messaggio. Dio non vuole la morte del peccatore, ma che si converta e viva. Questa sorprendente tolleranza sconcerta gli apostoli, i quali chiedono a Gesù la spiegazione della parabola. Ebbene, tutti gli esegeti dicono che la spiegazione della parabola, più che riportare le parole di Gesù, riporta la riflessione della primitiva comunità cristiana
tradotta dall'Evangelista, la quale accentua qualcosa che c'è nel discorso della parabola di Gesù, e cioè che alla fine il grano buono verrà portato nel granaio e la zizzania bruciata. La spiegazione insiste particolarmente su questo secondo particolare, su questo secondo aspetto. Non più tanto sulla tolleranza di Dio, quanto sul fatto che Dio farà giustizia. Perché questa accentuazione sulla giustizia di Dio che brucerà la zizzania? Probabilmente perché si aveva l'impressione che qualcuno, approfittando della misericordia e della tolleranza di Dio, la prendesse comoda, dicesse: tanto Dio non mi fa niente, vado avanti tranquillamente per la mia strada. Lo diceva anche il Salmo: i malvagi dicono Dio non ne tiene conto, Dio non esiste. No, dice il Salmo, certo che Dio esiste, e premierà i buoni e castigherà i malvagi. Fondamentalmente la spiegazione della parabola accentua questo secondo aspetto. Dio certamente è tollerante, però guarda che alla fine la zizzania sarà raccolta e bruciata. Convertiti, approfitta positivamente della misericordia e della tolleranza con Dio. Non prendertela comoda. Vivi e produci frutti di conversione oggi, perché alla fine ci sarà il giudizio e non sai quando sarà questa fine. La spiegazione della parabola contiene certamente degli insegnamenti di Gesù. L'Evangelista non se li è inventati, probabilmente ha raccolto qui anche altre frasi di Gesù. E questa spiegazione deve però essere compresa e vissuta insieme con la parabola. Dio non è un giudice che non aspetta altro che castigarti e condannarti. No, Dio ha una tolleranza sconcertante che fa perfino rabbia a volte agli altri credenti, come a volte capita di sentire. Perché Dio non fa giustizia? Perché non punisce chi si comporta male? No, non devi metterti al posto di Dio. Tu devi cogliere il senso buono della sua tolleranza e guardare che nel tuo cuore, nel quale possono sorgere certamente semi buoni ma anche della zizzania, approfittare della misericordia di Dio per convertirti, per sintonizzarti con Lui e pregare eventualmente perché anche gli altri possano convertirsi e fare esperienza del suo perdono e della sua tolleranza buona. Chiediamo allora al Signore, alla luce di questo brano, che possiamo capire in modo giusto per noi e per tutti la tolleranza misericordiosa di Dio. Non approfittarne in modo negativo, approfittarne come una opportunità, come una chance positiva per noi e per gli altri. Chiediamo che questa misericordia di Dio diventi anche il metro, la misura, il criterio della nostra vita e del nostro giudizio. Chiediamo che il Signore ci accompagni con la sua benedizione e ci aiuti a vivere questi sentimenti che sono i sentimenti nel cuore di Dio. Il Signore sia sopra di te per proteggerti, davanti a te per guidarti, dietro di te per custodirti, accanto a te per accompagnarti, dentro di te per benedirti. Nel nome del Padre, e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Thank you.